Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Toro, anche ascendente Toro, anche Luna in Toro, anche Venere in Toro. Vediamo quali sono le energie nei prossimi giorni e nelle prossime ore per te. Questo è un video sempre valido dal momento in cui lo guardi, sono video atemporali che ti servono nel momento in cui apri il video, ok? Allora, chiediamo agli spiriti quali sono le energie per te, prossime ore, prossimi giorni da questo momento. Vediamo quali sono i messaggi per te, le energie per te. No, 2000 carte no, una alla volta. Toro. Ah, bellissima questa carta. Benestare. Alla fine otterrai recupero della tua salute e del tuo benestare. Questa è una carta di grande benedizione per te nelle prossime ore, nei prossimi giorni. Mi dice che recuperi terreno e anche fisica, recupero fisico, energie fisiche, se a livello di salute non siamo stati molto bene. Mi dice che anche se hai per esempio un raffreddore in questo momento o non ti stai sentendo bene, quella è la legge di Hering, no? Quando studiavo naturopatia, te la faccio breve, anche il raffreddore significa che stai guarendo. Va bene? Ok, è come se ci fosse un rilascio, quindi accompagna questo rilascio energetico, accompagnalo con le benedizioni, dicendo a te, con la restituzione del toro bianco, come vi ho insegnato nel podcast Magia Pratica 7, no? E anche nel podcast La Mente. Quindi c'è una guarigione in atto. Guarigione, ok. Che cos'altro? Quali altri messaggi abbiamo per te? Apatita, progresso non è perfezione. Allora, non ti comparare con le altre persone né ti giudicare, centrati in tutto quello che hai appreso e quanto sei arrivato lontano nella tua vita fino a questo momento, cioè allora se ti stai facendo già o nelle prossime ore ti viene da paragonarti a qualcuno o per dire ah quello ha fatto meglio di me e quello chi no, ok, queste cose qua, queste dinamiche diciamo che le conosciamo bene. Non ti paragonare a nessuno, ti dice questa carta, piuttosto nelle prossime ore guardati, datti come faccio io i bacetti sul braccio. Brava Francesca. Datti, ma guarda che potentissimo, eh. Datti i bacetti per quanto hai fatto fino a questo momento e per quanto hai appreso dalla vita fino a questo momento, la consapevolezza che hai raggiunto e quanto lontano sei arrivata o arrivato, va bene, nella tua vita, come forza, come guerriera, come guerriero. Non ti paragonare ad altri, perché la competizione, il paragone viene fatto solo dalla mente razionale per abbassare la tua energia e non ti fa emergere, perché ci sono delle qualità uniche in te che nella misura in cui tu ti paragoni a qualcuno, quelle qualità uniche non le vedi, anzi ti dirò di più, hai paura. Io non lo so se tu fai il cammino sciamanico insieme a me, però come hanno fatto migliaia delle nostre ragazze e ragazzi, sviluppando qualità e talenti che non sapevano nemmeno di avere, perché? Perché si paragonavano ad altri, ai modelli della propaganda, dei media. Mi spiego quello che voglio dire? Ok. E comunque il cammino sciamanico, per iniziarlo, sotto all'info box c'è la profetica pratica dei 21 giorni. Quale altro messaggio c'è per te? Sodalite, relazionarsi con gli altri e partecipare. Crea nuove relazioni, amicizie sane. Ti dicono di circondarti di amicizie sane che ti servono d'appoggio entrando in contatto con un gruppo di persone di mentalità uguale alla tua. Allora ti dicono non ti conformare con le persone, con altre persone che non hanno i tuoi stessi ideali, i tuoi stessi ideali a livello di anima, perché quelle persone che hanno mentalità uguale alla tua, con gli stessi ideali, ti supportano nell'espansione, nella guarigione a tutto tondo. E mi dice che potresti fare nuove amicizie nei prossimi giorni o delle persone che ti supporteranno nel tuo cammino, va bene? Vediamo cosa ci raccontano i tarocchi in merito. Energie prossime ore, prossimi giorni per te, Toro, o ascendente Toro, o Luna in Toro, o Venere in Toro. Energie per te, prossime ore, prossimi giorni. Quali sono le energie per te? Eccole, sono uscite le prime tre. Asso di coppe. Qua c'è una ripresa psicofisica, energetica. L'asso di coppe è la guarigione psichica.
è anche l'inizio, no, dell'apertura del tuo cuore. Apri il cuore perché ti senti guarita, guarito. 9 di denari, questa è proprio la guarigione fisica. Allora, se state avendo problemi di salute in questo esatto momento, nei prossimi giorni, non sono problemi, sono un rilascio, come diceva la legge di Hering. Mo mi sta avendo sta legge di Hering perché me la sono rivista in merito alle mie circostanze, ma è proprio l'acquisizione del tuo benestare fisico, la gioia, che tutto è intesi a gioia, questa è la tua meta, si riflette la gioia psichica nelle tue cellule. Paradossalmente, se non ti senti bene, tu stai sperimentando già la gioia, cioè cambia la prospettiva. Il 9 denari mi parla di questo benessere fisico, di una realizzazione, anche di una realizzazione economica che ti arriva, un riconoscimento economico. La forza sono tutte carte di guarigione. Mi stanno dicendo che molti di voi che state guardando state avendo un po' di problemi di salute. Quindi non sono problemi, sono opportunità, eccole. Sono un rilascio energetico, rilascio energetico, rilascio energetico. Ovviamente quando c'è il rilascio, no? E c'è un po' di sforzo e allora il corpo accompagnalo, ti sta dicendo la lettura. Perché vedo tanta forza, tanta grinta ed entusiasmo e recupero fisico. Qua abbiamo il 10 di spade. Allora, qua abbiamo avuto un forte dolore, un crollo psicologico, o un crollo emotivo, o una situazione che è crollata, o una sensazione di debolezza, o una chiusura con qualcuno, o una chiusura nella nostra vita che si è riversata nel corpo. Per molti di voi si è riversata nel corpo, non è rimasta nella psiche, si è riversata anche nel corpo. Mi dicono c'è perché? Perché la tua anima già voleva questa libertà. E allora sta succedendo questo. Cos'altro? L'appeso mi parla di nuovo di carte di fermo a livello fisico. Allora, ragazze e miei ragazzi, abbiate un po' di pazienza perché si sta attivando una guarigione a più livelli che ti porta anche una realizzazione economica, lavorativa. Dice che c'entra il denaro e energia. Il denaro è energia, anche le dipendenze emozionali, dipendenze fisiche che abbiamo, dipendenze emozionali che si sono riversate nel fisico come dipendenza, stanno guarendo, facendoti cambiare prospettiva in merito agli eventi. Ok? Allora, quali sono ancora le energie per te, prossime ore, prossimi giorni? Wow, successo, esito e riconoscimento. 6 di bastoni, energie di riconoscimento, di successo pubblico, di riconoscimento del tuo valore, essere vista o essere visto per il tuo valore. Verrai vista o visto per il tuo valore negli ambiti, tutti gli ambiti, lavorativo, nell'ambito pratico, nell'ambito... molti di voi mi dicono, ma io sto in pensione, come devo interpretare il lavoro? Non è il lavoro soltanto stipendiato, è dove tu metti energia durante la tua quotidianità. Allora vieni riconosciuta, puoi fare anche la casalinga, vieni riconosciuta, ti senti bene per quello che fai, cucinare, badare alla casa, cioè quindi c'è un successo e riconoscimento da parte degli altri, ma soprattutto un esito di guarigione fisica. Fisica. Quali altre energie ci sono? Re di spade, questo ti permette di avere le idee chiare, determinazione, assertività, idee chiare, rientri proprio in forma qua. Il diavolone abbiamo qua hai chiuso energie tossiche, dipendenze emotive, dipendenze emozionali, hai le idee chiare in merito a dipendenze emotive, dipendenze emozionali, dipendenze dal lavoro anche, o dipendenze dalle aspettative nel lavoro, scusami, questo volevo dire. Dipendenze di aspettative nel lavoro. Chiudi con questa roba qua, mi dicono. Viene sanato, cambi prospettiva. La sacerdotessa mi dice che questo ti ha fatto fare o ti sta facendo fare un profondo lavoro spirituale. Un profondo lavoro spirituale di seguire le tue intuizioni in merito a come cambiare prospettiva sugli eventi. La sacerdotessa è colei che detiene il sapere esoterico e quindi il sapere vero che viene fuori grazie a uno schema, un pattern che si rompe, tu accedi tramite l'intuizione. Eccolo qua, re di spade. Che cos'altro abbiamo? Energie prossimi giorni per te. Cavaliere di bastoni, una ripresa fisica straordinaria.
5 di denari, qua ci sono delle dipendenze energetiche emozionali che ti hanno fatto sentire esclusa o escluso, anche una carenza economica o anche un senso di perdita, un senso di esclusione. Quelli erano i pattern energetici emozionali che avevi e che grazie a un raffreddore o quello che stai sentendo, stanno uscendo fuori ste robe qua. Ripeto, fare uno yoga sciamanico in questi casi non è utile, è salvifico, salvifico, proprio salvifico. Che cos'altro? Paggio di bastoni, ti vedo proprio piena di entusiasmo, pieno di entusiasmo, assolutamente pieno di entusiasmo. Avrai idee nuove che vengono dalla carenza, ok? Idee nuove che vengono grazie alla carenza, all'alleanza, alle emozioni ctoni sotterranee a cui ti sei alleata o alleato. Ti vedo con la voglia di fare cose nuove, anche cose nuove che non hai mai fatto, magari dentro casa, cucini una cosa diversa. Vedo che arrivano queste novità, ci sono queste energie nuove. 4 di coppe, ti ho visto un po' apatica, giustamente apatica, un po' con l'abbassamento di energia. L'imperatore però mi parla che le cose si sistemano tutte, cioè ritorno all'ordine. L'imperatore mi parla di ordine, di struttura, di costruzione. Queste idee nuove ti porteranno a mettere ordine, a ricostruire, a voltare le spalle a una sensazione di apatia, a riprendere il comando della tua vita. 9 di spade, qua è come se ti vedessi preoccupato, preoccupato, la mente ti arrovella, la mente ti può arrovellare, però qua c'è il Papa e ci sei tu, però stavo per dire una parolaccia, fermati Francesca, però col cavolo che ti fai prendere dalla mente. Allora, se prima non eri in grado di prendere decisioni perché stiamo vivendo un rilascio emozionale, nei prossime ore, prossimi giorni, tu sarai in grado di prendere decisioni tue e quelle decisioni portano risultati a lungo termine, soprattutto per quanto riguarda le idee creative, il nuovo che arriverà, magari sotto forma di una persona che ti vedi una persona e ti dà un'idea, una persona, magari una persona un po' più giovane di te, un po' più piccola, ti dà un'idea, non lo so, mi arriva questo e poi da che non riesci a prendere decisioni perché la mente ti confonde, il Papa mi parla di decisioni che vengono prese sulla base di tanto di disciplina spirituale che hai. I problemi o quello per cui la tua mente, la notte dell'anima e la mente ti sta rovellando, ti può arrovellare, sono funzionali a integrare una lezione spirituale. Qual è questa lezione spirituale? Quella della dipendenza emozionale da altre persone o da, come ci diceva anche questa carta, dalle aspettative degli altri su di te. Ricorda di questa carta che cosa dice, no? Il progresso non significa perfezione, cioè non devo essere perfetta secondo uno schema che ho nella mente, secondo i modelli della propaganda, ma devo essere l'autenticità che sono, quella è la mia perfezione. E questo ti fa giungere a questa consapevolezza e prendere decisioni in merito a questo. Il Papa con l'imperatore mi parla anche di firma, di contratti, di firme, di cose a lungo termine. Cos'altro abbiamo? 7 di bastoni, qua mi parla di lotte, di resistenze anche del corpo, no? E la Kundalini che voleva uscire, che ha trovato ostacoli tramite il veicolo di altre persone, no? E devo lottare contro questa persona, devo lottare. No, non c'è più tutto questo, assolutamente. 7 di spade, qua qualcuno ti ha mentito e ti ha ostacolato come veicolo di una certa lezione spirituale che dovevi apprendere. Ti ha mentito e ostacolato, una persona hai percepito come ti mentisse o ti ostacolasse, era tutto funzionale a una che ti ha fatto venire magari pensieri eccetera, era funzionale a questa integrazione, cioè devi essere unica, unico nel tuo genere, come solo tu sai fare. Vediamo cos'altro. 7 di denari, abbi pazienza perché tutto quello che semini adesso con questa nuova consapevolezza avrà grandi frutti. La giustizia, tutto ciò che è percepito ingiusto si sistema, dai tempo alle cose, va bene? Adesso stai guarendo, rientri nel potere personale, tutto laddove hai percepito ingiustizia, soprattutto cose che stavi aspettando, magari soldi che stavi aspettando,
denaro che stavi attendendo, o non sentirti meritevole, o sentirti esclusa, o non ricevere del denaro, ricevi tutto, mi dice la giustizia, un po' di pazienza. 7 denari con l'appeso, un po' di pazienza, ricevi tutto e anche il posto che meriti. Va bene? Ok. Vediamo cosa ti dicono questi oracoli. La fonte della vita, è bellissima questa carta, sei benedetta, benedetto. Quando la vita si detiene, guarda dentro di te, concentrati nell'energia e nelle emozioni. La tua luce interiore mantiene tutto vivo e in movimento. Sì, allora, mi parlano ancora della sensazione un po' di rispetto alla salute energetica e fisica, no? E anche rispetto a quello che succede fuori, è lo specchio di ciò che sta accadendo dentro, riporta tutto all'interno, perché sei benedetta o benedetto dalla fonte della vita. Va bene? Che cos'altro? Il risveglio dell'anima, questo per me ha a che fare con il giudizio, questa carta. Il risveglio dell'anima è quando l'anima si risveglia e non c'è più niente che venga tenuto, cioè non c'è niente che la tenga, insomma. Dice che sei completamente irresistibile quando la tua mente e il tuo cuore battono allo stesso ritmo. Perché passare i tuoi giorni lottando contro te stessa o te stesso? Tieni cose migliori da fare, quindi ti dice che tu sei irresistibile, irresistibile, quando la tua mente e il tuo cuore viaggiano insieme. Non ti far confondere dalla mente razionale. 9 di spade. Sei irresistibile con le tue qualità. Non perdere tempo, non passare le tue giornate a combattere contro quello che sei veramente. Esprimiti. Va bene? Ok. Vediamo cosa hanno da dirti adesso gli oracoli della magia. Bellissimo, è come fosse il 3 di coppe per me questa carta. Nave spaziale, non avere paura di cantare. Io qua ti vedo celebrare, un po' come questa carta, no? Che ti relazionerai con le altre persone, ma che hanno la tua stessa mentalità, i tuoi stessi ideali. E ti vedo che insieme vi autopotenziate, no autopotenziate, vi potenziate a vicenda. Vi potenziate a vicenda. Qua vedo sogni, bellezza, cantare. Ti consiglio la danza del piacere in questi giorni, va bene che trovi sul canale, proprio per dove balli, ti faccio ballare, ti faccio cantare con i mantra. Intanto le cellule si liberano da vecchie memorie. 10 di spade, va bene? Quindi vedo celebrazione per te, celebrazione, persone che viaggiano alla tua stessa frequenza. Il numero 43 in questi giorni, anche il numero 5 e 43 confermeranno questa lettura. Va bene? Cos'altro? Oro, bellissimo, kintsugi. Non hai bisogno che nessun altro ti dica cosa fare o ti sistemi, quindi è come se, sai, il kintsugi, no? Riparare con l'oro della consapevolezza le ferite dell'anima. Le ferite dell'anima, quando tu, ripeto, se stai facendo il cammino sciamanico con me, questo è il risultato di tutti gli sforzi che hai fatto contro la tua mente, no? È il risultato di grande esperienza spirituale che si riversa nella materia. Allora, nel kintsugi, quando una tazza si rompe, viene sistemata con la lacca d'oro, no? Allora, e diventa ancora più bella. È come se quando i sogni della mente si infrangono, si dà vita ai sogni dell'anima, e questa è una cosa meravigliosa, stupenda. Quindi vediamo adesso un'altra carta, sempre dell'oracolo della magia. Guarda, allora, un'altra carta che mi parla di persone che veramente ti sanno dare amore, ti sanno comprendere, vedendo quello che la tua mente razionale giudica fragilità come i tuoi più potenti alleati, no? Circondati di amore, ti dice qua, guarda, è un 3 di coppe, 3 di coppe, è come se mi dicessero queste carte:
Guarda, stai per entrare in un momento di grande benedizione. Ci sono persone veramente simili a te che ti accompagnano in questo flusso, quindi gioisci, gioisci, va bene? Ok, vediamo cosa hanno da dirti le fate. Fai pratica, esercitandoti tutti i giorni puoi affinare le tue capacità e le tue doti, aumentando la fiducia in te stesso. Fate pratica di yoga sciamanico o comunque esercitatevi in ciò che vi appassiona. Questa per me è la carta pratica sequenze yoga sciamanico, pratica la pratica dei 21 giorni, cioè questo, cioè te l'hanno proprio detto. Fai pratica per sperimentare anche la danza dei 21 scusami, la danza del piacere, puoi iniziare da lì se non ancora non hai iniziato. Fai pratica in questo perché le tue capacità uniche le vedi realizzarsi quando le memorie cellulari rilasciano quelle ataviche storie che la mente prende e te le arrovella, insomma, capito? Vediamo cos'altro. E poi sii paziente. Cosa ti ho detto io col 7 dei denari e l'appeso qui? Sii paziente perché quello che chiedi sta per realizzarsi. Abbi pazienza perché prima ci sono fattori invisibili che devono verificarsi e questi fattori invisibili hanno a che fare con la tua guarigione. Va bene? Accompagna questa guarigione come se ti prendessi cura della cosa più bella che hai, che è il tuo corpo e il tuo spirito. Va bene? Ok, vediamo cosa ti dice l'oracolo dello sciamano, gli spiriti a mezzo dell'oracolo dello sciamano. Il tuono. Allora, questa carta mi dice una mandria di buoi sta per arrivare. Dentro di te sentirai un fuoco, qualcosa. Tutta la lettura è già pronta per te. Cioè, non accelerare le cose, lascia che questo tuono arrivi e ti sorprenda magnificamente, perché il tuono mi parla di cose che si accelerano velocemente, velocemente, velocemente. Va bene? Velocemente, tutto si muove velocemente, accompagna con dolcezza, allegria tutto questo processo e la lettura è già in atto per te. Ok? Wow, lettura bomba ragazze mie ragazzi, non aggiungo nient'altro. Ti faccio un grandissimo in bocca al lupo. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!